progetto con la Casa dei Diritti del Comune, per cui inizierà fra poco un corso di arabo, il 7 di novembre dovrebbe iniziare il corso di arabo, e faremo degli eventi anche legati sempre al mondo arabo, per cui ci sarà il primo evento sarà dato a definire, comunque sarà sulla grafica araba, sulla calligrafia araba, quindi avremo un nostro esperto di calligrafia e faremo dobbiamo definire la data, però sì, però il primo evento sul mondo arabo sarà sicuramente questo. Se riesco a venire per la calligrafia. Poi tra l'altro abbiamo in programma, sì, tra l'altro molto bravo, yes, bravissimo, bravissimo. Abbiamo già fatto l'anno scorso un evento di questo tipo e poi ecco, in programma ci sono anche dei film originali in lingua araba sottotitolati, e quindi ecco, poi vi invito insomma a seguire sulla pagina Facebook, ecco, le iniziative di Giunsur. E ecco, quest'anno diciamo così cambiamo un pochino il format, diamo subito la parola al professor Campanini e appunto segniamo se ci sono domande o qualsiasi cosa per poi lasciare una mezz'ora di dibattito, e quindi do subito la parola al professor Campanini sui temi che diceva adesso Main, che mi ha illustrato, quindi possiamo iniziare con la sigla e tutti gli eventi. Bene, grazie alla presentazione, all'introduzione. L'argomento rispetto a quello dell'anno scorso sembrerebbe un pochino più così noioso in un certo senso, perché anche vedo che l'anno scorso quando avevamo cominciato, cioè l'anno scorso in primavera, quando avevamo cominciato era molto più ampio il concorso, si vede che la questione della politica magari interessa di meno, però in realtà sembrerebbe dover interessare di più, perché c'è sempre anche un po' questo tipo di pregiudizio in un certo senso relativo alle questioni della politica e dell'Islam. Allora, come accennava rapidamente, io dedicherò progressivamente gli incontri a queste tematiche. Comincio, quelli di voi che erano presenti anche al ciclo di filosofia, se lo ricordano, comincio con una sbozzatura terminologica relativa ad alcuni termini fondamentali del linguaggio politico arabo-islamico. Naturalmente questa sbozzatura terminologica potrebbe apparentemente sembrare ancora dull, come dicono in inglese, cioè un po' noiosa, un po', però in realtà è fondamentale, come vedremo, e spero di riuscire a mostrarvi, perché è proprio anche certe volte dall'origine semantica delle parole che emergono dei concetti, e che i concetti si precisano e acquistano particolarmente profondamente il loro significato. Dopodiché appunto oggi passerò a una breve disamina di quello che il Corano contiene relativamente alla politica, cioè nulla o quasi, e poi passeremo a dire qualche cosa relativamente a Muhammad e alla sua esperienza biografica e alla sua funzione politica all'interno della nascente comunità musulmana. Poi la settimana prossima ci occuperemo della fitna, che secondo me è il watershed, lo spartiacque fondamentale che ha segnato non solo la storia musulmana in quanto tale, perché è chiaramente dalla fitna che cominciano le divisioni tra sunniti e sciiti e l'avvenimento che provoca poi la grande ripartizione, la grande divisione tra sunniti e sciiti, ma anche perché ovviamente questa ripartizione darà luogo a uno sviluppo del pensiero politico che si divarica in maniera abbastanza netta, per cui vedrete che le dottrine dell'imamato e del califfato in ambito sunnita e in ambito sciita in realtà si muovono lungo binari abbastanza diversi. E poi credo che sarà particolarmente interessante, spero almeno, calare questi presupposti nella contemporaneità in modo da mostrare non solo come siano evoluti lo sciismo
e il sunnismo dal punto di vista politico, ma anche come certe idee e certe terminologie su cui ci soffermiamo a partire da oggi abbiano subito delle modificazioni, abbiano subito non solo delle modificazioni, direi addirittura delle distorsioni. Il discorso sarà ancora una volta, perché mi è congeniale, fa parte grosso modo della mia formazione, sarà un discorso essenzialmente teorico, di dottrina politica, anche se naturalmente sarà inevitabile calare questo ragionamento teorico all'interno di alcuni snodi fondamentali, almeno i più importanti snodi fondamentali della storia islamica. La formula è sempre quella, io faccio una chiacchierata di un'oretta e poi dopo apriamo uno spazio di discussione. Allora, come vi dicevo, partiamo da una sbozzatura dei termini. Io non ho da scrivere, spero comunque eventualmente vi compito le parole, se dovessero esservi parole particolarmente sconosciute, perché sono importanti. Allora, termini proprio. Io sono convinto che la terminologia deve essere curata con grande attenzione, perché le parole sono dense di significato. Le parole non sono flatus vocis, come ho detto anche in altre occasioni, ma le parole hanno un enorme carico concettuale e quindi la comprensione della terminologia è sicuramente preliminare a una comprensione dei concetti. Quindi cominciamo dal termine politica. Voi sapete benissimo che nelle lingue europee politica, che la si dica politica in italiano, politique in francese, politics in inglese, politica in spagnolo o comunque in tutte le altre lingue europee, deriva dal greco polis, no? Deriva dal greco polis, che significa città. Quindi la politica concettualmente in Occidente nasce legata alla formazione di un certo contesto urbano e cittadino in cui si gestisce in qualche modo il potere. Greco antico, quindi essenzialmente Atene, la struttura ateniese del potere del sistema politico, ovviamente non ho tempo di toccarla e di spiegarvela, ve la richiamo alla memoria, però ha un parallelismo abbastanza singolare con la realtà del profeta, perlomeno per quanto riguarda la realtà medinese del profeta, cioè che si tratta di un ambiente piccolo e circoscritto. Voi pensate che l'Atene dell'epoca di Pericle, dell'epoca di Platone, di Aristotele, era una città in cui gli aventi diritto al voto erano circa 6-7 mila, quindi molto piccoli. Ed era questo uno dei motivi per cui evidentemente, ve lo richiamo alla memoria, c'erano le assemblee pubbliche, ci si riuniva in piazza, nella cosiddetta agorà, no? In piazza, per discutere i problemi della città e per decidere insieme. Ma questo ovviamente era possibile proprio perché, ripeto, gli aventi diritto al voto erano numericamente molto ristretti. Vedrete che la situazione più o meno dell'epoca del profeta è molto simile all'inizio. Comunque politica deriva da polis, da città, e quindi ha questa relazione con l'ambiente urbano e con la necessità di governare gli uomini all'interno di precisi contesti.
In arabo invece il termine politica è siyasa, per coloro dei quali di voi non conoscessero questo termine, si scrive Siena, Imola, Y, Ancona, Siena, Ancona, Siasa, no? Orbene, è interessante verificare qual è l'origine semantica del termine Siasa. Ci sono stati degli studi, evidentemente, e l'origine semantica del termine Siasa ha a che vedere con il governo dei cavalli. Cioè il termine Siasa indica l'allevamento dei cavalli, indicava originariamente, l'allevamento dei cavalli. E questo è abbastanza strano se ci pensate bene, perché adattare a un contesto politico e usare in un contesto politico un termine che vuol dire originariamente lustrare, pulire gli zoccoli dei cavalli è abbastanza singolare. Se ci si riflette sopra un attimo, però, c'è un motivo e c'è una ragione per cui il termine scelto, diciamo così, dai teorici politici islamici musulmani è stato siyasa piuttosto che altri termini. E la ragione sta nel fatto che il curare i cavalli, se noi lo trasportiamo nella cura degli uomini, quindi per una sorta di analogia, sposta la nostra attenzione sul significato di politica da un senso tecnico-procedurale, quindi la politica come gestione dei cittadini all'interno di una polis, quindi un senso tecnico-procedurale, ha un senso che invece enfatizza in maniera particolare la cura delle persone. E questo è indicato, dimostrato anche da un altro fatto abbastanza interessante, che nella tradizione del pensiero politico islamico, anche medievale, molto spesso il sovrano e i sudditi, diciamo così, sono definiti il pastore e il gregge. Questo lo trovate per esempio nel titolo della celebre opera di Ibn Taymiyyah, la Siyasa Sharia. Ibn Taymiyyah è un teorico vive a cavallo tra il XIII e il XIV secolo, 1263-1328 circa, più o meno, anno più, anno meno, siamo lì, e scrive questo libro celeberrimo che si intitola Siyasa Sharia, cioè letteralmente la politica secondo la religione, Siyasa, politica, Sharia, il Shar, la religione, il fondamento rivelato della legge, ma il sottotitolo della Siyasa Sharia è Fi Islah Ar-Rai War-Raia, cioè per la rettificazione del pastore e del gregge. Sulla questione poi del significato della rettificazione di Ibn Taymiyyah avremo modo di ritornarci, ma a me interessa sottolineare innanzitutto questo aspetto abbastanza singolare, se ci pensate bene, del fondamento teorico terminologico del linguaggio politico dell'Islam, per cui c'è questo costante riferimento non tanto alla proceduralità del come gli uomini vivono insieme, quanto alla necessità della cura, del prendersi cura da parte del governante
di coloro che sono governati. Ed è questo sostanzialmente il motivo per cui i termini che vogliono dire l'addestramento dei cavalli e il gregge vengono recepiti all'interno del linguaggio politico. E questo è estremamente interessante e importante, secondo me. Voglio dire, come chi mi conosce lo sa benissimo, chi non mi conosce glielo dico subito, se volete interrompermi, interrompetemi, cioè nel senso che se c'è qualcosa che non è chiaro, che non sono stato in grado di chiarire in maniera, di spiegare in maniera sufficientemente esplicita, interrompetemi pure senza problemi. Allora, questo è il primo punto, il primo termine. Il secondo termine che è necessario, o gruppo di termini in realtà, perché anche questo ha concettualmente una importanza notevole, che è necessario definire, è la differenziazione tra sovranità e autorità. Questa è una differenziazione fondamentale nella dottrina politica, perché chi detiene la sovranità e chi la esercita non sono necessariamente la stessa persona. Anzi, in realtà, se voi guardate per esempio all'interno della tradizione del pensiero della storia politica dell'Occidente, in realtà raramente, o comunque raramente magari esagerato, ma spesso, rovescio, spesso si è dato il fatto che il detentore della sovranità non fosse colui che la esercitava. L'esempio oggi più clamoroso è quello dei monarchi sopravvissuti in Europa, dalla regina Elisabetta a quella del Belgio, che non so manco come si chiama, a Felipe di Spagna, piuttosto che a altri sovrani che ci sono in Europa. Loro sono sovrani, quindi detengono la sovranità, ma non la esercitano, perché l'esercizio della sovranità sta nel Parlamento e nel governo. Sta in Rajoy in Spagna, piuttosto che nella Theresa May in Inghilterra, piuttosto che non so chi in Belgio o in Svezia. Quindi vedete che la questione della sovranità e dell'autorità, la distinzione è estremamente importante. È estremamente importante perché la sovranità, in questo senso è importante, che la sovranità è teorica, mentre l'esercizio dell'autorità è pratico. Quindi in teoria, da un punto di, cioè in teoria, no, in pratica in realtà, da un punto di vista concreto, è molto più importante chi detiene l'autorità rispetto a chi detiene la sovranità. È chiaro che se voi guardate all'interno della storia occidentale, della storia dell'Occidente, se voi pensate agli imperatori medievali o a un re assolutista come Luigi XIV, il Re Sole in Francia nel 600, o i sovrani assoluti in Inghilterra, Elisabetta nel 500 o gli Stuart nel 600, questo tipo di sovrani assoluti gestivano la sovranità e l'autorità, ma in realtà non è un caso comune nella tradizione occidentale. Allora uno potrebbe dire, cosa succede invece nell'Islam? Uno direbbe, anzi, cioè, non uno direbbe, normalmente la Vox Populi, quando in riferimento all'Islam si dice che l'Islam è teocratico, quando in riferimento all'Islam si dice che l'Islam unisce immediatamente religione e politica, si intende fondamentalmente quello che sto dicendo, cioè si intende che nell'Islam ci sia un'identità
di sovranità e di autorità. Ma questo non è vero, è rarissimamente accaduto. Anzi, in realtà, se uno ci pensa bene, non può accadere di fatto. Per quale motivo? Perché nella concezione del potere politico islamico la sovranità è di Dio. Allora, siccome la sovranità è di Dio, io non voglio offendere nessuno, però il buon Dio se ne sta in cielo. Cioè io non ho mai visto il buon Dio scendere in terra a esercitare il potere. Allora, anche se la sovranità è di Dio, Dio non la esercita. La sovranità da Dio deve essere trasmessa agli uomini che esercitano l'autorità. Si potrebbe obiettare, gli uomini che esercitano l'autorità lo fanno sulla base di una rivelazione divina. E da un certo punto di vista nell'Islam funziona così, perché la legge, i fondamenti della legge vengono da Dio, no? La Sharia viene da Dio. Però ancora, anche se ammettendo, che naturalmente ci possono essere anche chi non ci crede, ma anche ammettendo che la Sharia venga da Dio, comunque non è Dio che la realizza in pratica. Sono sempre gli uomini che, ispirandosi in qualche modo alla Sharia, la traducono in legislazione e quindi in governo concreto. Mi seguite? Allora, questa distinzione tra sovranità e autorità è una distinzione fondamentale perché, per esempio, voi sapete, anticipo certi discorsi che potevano essere fatti dopo, ma io seguo un po', cioè voi vedete che parlo a braccio, no? Quindi io seguo un po' il filo del discorso come mi viene in mente. Per esempio, quando si dice l'Islam non è democratico e non può essere democratico perché si basa sull'idea della sovranità di Dio. Lo sapete bene, no? È una voce che circola frequentemente. L'Islam non è democratico perché si basa su una legge che è rivelata da Dio e quindi sulla sovranità di Dio. Mentre se noi parliamo di democrazia vuol dire che la sovranità è del popolo. Ma in realtà è un inganno verbale, perché la sovranità di Dio, sì, certo, passa in teoria attraverso la Sharia, ma è una sovranità teorica, perché poi in pratica sono sempre gli uomini che la mettono in pratica. Scusate il gioco di parole, mi è venuto male. In realtà sono sempre gli uomini che la mettono in pratica e gli uomini gestiscono l'autorità. Allora, quando si dice, ah ma no, l'Islam non può essere democratico perché l'Islam si fonda sull'idea della sovranità di Dio, si dice una cosa che in realtà non ha autorità. Un altro termine che viene comunemente usato è Amir, Amr, letteralmente Amr, Ancona, Milano, Roma, da cui deriva Amir, che come evidentemente capite è la parola da cui deriva emiro nelle lingue occidentali. Amir, emiro, deriva da Amr. Amr, il significato primario di Amr, vuol dire ordinare, comandare. Nella grammatica è l'imperativo, l'amr. Per cui, esattamente come il sultano è colui che detiene il potere, la sulta, l'emiro è colui che comanda.
che ha l'Amr. Per cui il termine più corretto per tradurre la parola emiro è proprio comandante. E infatti il termine emiro lo si usa specificatamente in relazione ai comandanti dell'esercito. È particolarmente usato in relazione ai comandanti dell'esercito, degli eserciti. Poi altri due termini. Poi un altro termine è Malik. Malik vuol dire re. In realtà la stessa radice verbale intende anche l'angelo, Malak. Però Malik vuol dire re. Il problema qual è? È che il termine Malik, intendendo il re, intende semanticamente un possesso, il possedere qualcosa. Infatti il termine mamluk, mamelucco, che è la parola malik al passivo, vuol dire schiavo. Allora Malik il re, Malika la regina, Mamlaka il regno, però mamluk vuol dire schiavo, posseduto letteralmente. Perché questo è importante? Perché nella tradizione, lo vedremo, spero nei dettagli in maniera chiara, nella tradizione del pensiero politico islamico il termine re è un termine negativo, è caricato di sensi negativi. Poi lo vedrete perché. Ma comunque, cioè nei dettagli, ma in breve termine la parola re è caricata di sensi negativi perché intende il gestire il potere come fosse un potere patrimoniale, un potere personale, quindi non un potere rivolto alla cura e al bene dei sudditi, ma il potere di uno che lo gestisce per riempirsi le proprie tasche. Per cui proprio in relazione soprattutto all'idea di califfato e all'evoluzione dell'idea di califfato, il termine Malik, re, si è caricato di significati negativi e quindi la grandissima maggioranza dei sovrani musulmani hanno attentamente evitato di farsi chiamare re, soprattutto in periodo classico. Adesso, sapete, va un po' più così, si scivola un po' via, perché questo carico anche concettuale è andato un po' perdendosi, per cui ci sono molti sovrani che si chiamano, si autodefiniscono re, molti no, ma qualcuno si autodefinisce re. Però, voglio dire, il re del Marocco non chiama se stesso Malik, chiama se stesso Amir al-Mu'minin, cioè comandante dei credenti. E gli sceicchi del Golfo si autochiamano emiri, non re, tendenzialmente, proprio perché il termine re, emiro vuol dire comandante, no? Il termine re è caricato di significati negativi e quindi non è ben accetto nel linguaggio politico islamico. Un ultimo, quarto termine che definisco subito, poi quelli di califo e imam li vedremo al momento opportuno, ma un quarto termine preliminare che definisco subito è anche qui un termine abbastanza scivoloso e ambiguo da un certo punto di vista.
cioè è il termine wali, W-A-L-Y, wali, che deriva da una radice verbale che ha molteplici significati. Vuol dire amico, vuol dire alleato, vuol dire governatore, vuol dire patrono, vuol dire colui che ha ricevuto una sorta di delega, per dir così, di gestione dell'autorità. Vuol dire vicario. Se prendete per esempio, ve lo ricordo, Khomeini in Iran, il regime di Khomeini si chiama Velayat, cioè wilaya, Velayat in persiano, wilaya in arabo, al-Faqih, cioè il vicariato del giureconsulto, il vilayato del giureconsulto. Quindi il termine wali è un termine complesso, multivalente. Diciamo che implica concettualmente l'idea del governatorato, una velaya potrebbe, per esempio nell'impero ottomano, la velaya era una provincia. L'ISIS oggi ora usa wilayat, Kirkuk. Non parliamo, facciamone a meno di parlare di quella roba. Le degenerazioni cercano di riappropriarsi di un certo tipo di patrimonio, no? Di vocaboli, certo. Non di terminologia. Comunque, vi dicevo, nell'impero ottomano la vilaya era la provincia, per cui il wali è una sorta di governatore. Tra l'altro è interessante come l'idea di wali abbia a che vedere con l'amicizia, per cui Abramo è l'amico di Dio, e si può usare anche wali in questo senso. Ce l'ho qui nella Sura Quinta, ho beato gli occhiali, nella Sura Quinta, il versetto 51 dice: o voi che credete, non prendete gli ebrei e i cristiani come auliya, cioè come wali. Quindi non come amici, perché tante volte viene tradotto come amici, no? E lì c'è il tipo amici, alleati, governanti. Non prendete ebrei e cristiani come auliya. E quindi c'è questa differenza semantica. Ecco, questi sono i termini fondamentali. Se domande? Nel versetto cosa si intende? Di non prenderli come? Auliya. Sì, ma è tradotto? È tradotto amici, alleati, governanti. Sì, dipende dall'interpretazione. No, dipende dall'interpretazione. Non so, per esempio qua, non so, per esempio qua Abdel-Halim, questa traduzione inglese, traduce allies, alleati. No, Tarek Ramadan diceva, la sua interpretazione era proprio invece come... Bausani dice amici. No, Tarek Ramadan dice come patroni, infatti la patroni, lezione proprio su questo, patroni, dicendo no, come amici assolutamente, ma come patroni dovete andare a prendere lo spirito di quel tempo e sosteneva questo. Spiego per chiarezza, perché se lei prende la frase non prendete gli ebrei e i cristiani come amici, la frase è aggressiva. Se invece la intende non prendete gli ebrei e i cristiani come alleati, è semplicemente un'indicazione politica. Non stringete patti di alleanza col nemico. Mentre se dice non prendeteli come amici, potrebbe sottintendere combatteteli.
Quindi vede che da questo punto di vista anche la sfumatura di uguali, amici alleati, può avere delle ricadute importanti nell'interpretazione del testo. Questo non sbaglio dice perché loro non saranno mai soddisfatti di te, no? Il versetto seguente, e lui quindi per Ramadan dava proprio queste indicazioni in questo senso, proprio di più. Ecco, allora, detto questo, domande non ce ne sono, che è tutto chiaro, eccetera? È stato chiarissimo questo. No. No, se vuole che ripeta qualcosa... Non è stato chiarissimo. I termini ambigui non sono mai molto chiari. Ma guardi, l'arabo coranico è un arabo estremamente polisemico. Poi lei si ricorda, ne abbiamo parlato anche in filosofia, cioè si ricorda quante parole avevano significati con sfumature completamente diverse, quindi... E questo capita molto spesso nei cosiddetti testi sacri. È un difetto particolare dei cosiddetti testi sacri, non solo del Corano ovviamente, ma di tutti i cosiddetti testi sacri. Allora arriviamo appunto al Corano. Cosa dice il Corano relativamente alla politica? Come ho detto prima in maniera abbastanza provocatoria, adesso poi cerco di arrivare al nocciolo della questione, il Corano non dice un bel niente sulla politica. In che senso? Nel senso che, adesso vi dico quali sono i versetti politicizzabili del Corano, però vedrete che i versetti politicizzabili del Corano non danno nessuna indicazione reale e concreta di come gestire uno Stato. Danno delle indicazioni etiche, morali di massima, ma nessuna indicazione pratica su come gestire uno Stato. Per cui tutti coloro, arrivando all'ISIS, su cui stendiamo un velo di pietoso silenzio, pretendono di dire che lo Stato islamico è basato sul Corano, dicono una sciocchezza cosmica, perché non è possibile basare sul Corano nessun tipo di Stato, né islamico né non islamico, perché il Corano contiene esclusivamente indicazioni etico-morali, non indicazioni di reale gestione del potere. Ora, se noi guardiamo a quelli che sono i versetti coranici che sono politicizzabili, questi sono sostanzialmente 4, a cui ne aggiungo un quinto. Il primo, sono in ordine, sono i cosiddetti Ayatul Umara, il versetto dei potenti, cioè Sura quarta, versetti 58 e 59. Poi i versetti della consultazione, cioè 42, 38 e 3, 159. I versetti 3, 104 e 110 che incitano a operare il bene e a frenare il male, e ultimo i versetti attorno tra il 45 e il 48 della Sura quinta, 5, 45 e 48. Versetti che vedo che, come? vedo che molti stanno segnando i versetti, se Ripeto. Sì. Allora, il versetto dei potenti, cioè i versetti dei potenti, i 2 versetti dei potenti, Sura quarta, versetto 58 e 59. Poi i 2 versetti della consultazione, Sura 42, versetto 38 e Sura 3, versetto 159.
sempre nella sura terza i versetti 104 e 110, che sono i versetti dell'Amr bil Maruf o Nahy anil Munkar, cioè dell'ordinare il bene e proibire il male, e i versetti sura quinta, sura della mensa, della tavola imbandita o come lo volete chiamare, versetti 45-48. Non c'è altro a livello politico. Dobbiamo invece discutere dopo i termini Amr nel Corano e il termine califfo, perché nel Corano c'è il termine califfo, in 2 luoghi soltanto, ve ne cito uno invece dei 2 per il più importante, cioè il luogo 230, sulla Al-Baqarah 2 versetto 30. Allora andiamo in ordine. Il versetto dei potenti, è inutile che me lo inventi, cioè lo so più o meno a memoria, ma comunque il versetto dei potenti ve lo leggo, 58-59. Devo allontanare gli occhiali in modo da arrivare alla posizione giusta. Dio vi ordina, io traduco come traduce, poi vediamo. Dio vi ordina di ritornare le cose che vi sono state affidate ai loro possessori di diritto, e se voi giudicate tra gli uomini, fatelo secondo giustizia. O voi che credete, obbedite a Dio, al messaggero e a coloro tra di voi che posseggono l'autorità. E se voi siete in disputate gli uni con gli altri, riferite la materia su cui state disputandolo a Dio e al messaggero. Questi sono Ayatul Umara. Allora, già se voi li prendete in questo modo, che vi dicono sul modo di realizzare uno Stato? Niente. Dicono semplicemente, innanzitutto, che i governanti devono rendere le amana, cioè le cose in cui hanno avuto fiducia, a coloro di cui che le posseggono veramente. Da un certo punto di vista marxista si potrebbe dire dare a ciascuno il suo. Marxista e non solo, si potrebbe dire dare a ciascuno il suo. Rendere la amana è un altro termine, comunque rendere i pegni, perché Bausani traduce il pegno, rendere il pegno a colui che ne ha diritto e giudicare secondo giustizia. La giustizia è una parola fondamentale, la parola adl, termine essenziale del Corano, la parola adl, ain, che è un termine, una l'italiano con difficoltà a pronunciare, che non si è una lettera che non esiste nelle lingue europee. Ain, dal, lam, adl, giustizia. E poi c'è il termine giudicare. C'è il termine giudicare che è il termine hakama. Ha, kaf, mim. È lo stesso di... È il termine da cui deriva sovranità. HKM, diciamo. HKM.
è il termine da cui è la radice verbale da cui deriva il termine sovranità. È la stessa radice verbale, che però originariamente vuol dire giudicare. Allora, i comandanti, diciamo, i governanti devono essere giusti e rendere a ognuno il suo. Il popolo deve, obbedire a Dio, al messaggero, va da sé, ma deve obbedire a coloro che posseggono l'autorità. Traduce Abdel-Halim, autorità. E Bausani traduce lo stesso, autorità. Il termine è Amr. Quindi coloro che detengono l'autorità sono coloro che comandano, che ordinano. Il fatto è che se voi seguite anche pur minimamente l'evoluzione della dottrina in epoca cosiddetta medievale, ma arrivando anche alla contemporaneità, questi detentori dell'Amr sono stati intesi nel modo più diverso. Perché uno può dire il detentore dell'Amr chi è? L'emiro, no? È la logica più, a parte ovviamente Dio e il messaggero, che ovviamente fanno caso da sé, ma chiaramente il detentore dell'Amr è l'emiro. Ma non è così automatico, perché per esempio in realtà alcuni giuristi hanno inteso come detentori dell'Amr gli ulema, cioè i dotti in scienze religiose, altri li hanno intesi come gli imam, per esempio una tradizione sciita. Allora vedete che anche la parola ulul amr, cioè i detentori dell'autorità, non è una parola chiara, perché non è che il Corano spiega chi sono mai questi detentori dell'autorità, cioè non lo spiega in maniera esplicita chi sono mai questi detentori dell'autorità. Allora sostanzialmente voi nel cosiddetto versetto dei potenti avete sostanzialmente due cose. Il governante deve essere giusto e il governato deve obbedire. Basta. Ma è chiaro che su questa base non si costruisce nessuno Stato, perché che il governante deve essere giusto è evidente. Credo che non possa essere accettato da nessuno l'idea che un governante deve essere ingiusto. Ma come un governante è giusto? Cos'è? Presidente della Repubblica, un re, un emiro, un califfo, Berlusconi, cioè voglio dire, chi è questo detentore dell'autorità? Sulla questione poi dell'obbedienza non è così scontato, perché poi sì, obbedite, dice in questo caso, ma nella tradizione a cui arriviamo dell'Amr bil Maruf o an-Nahy anil Munkar non è implicito che uno debba obbedire per forza. Allora noi abbiamo innanzitutto questi primi due versetti, i versetti dei potenti, che ci dicono in generale il governante deve essere giusto e il governato deve obbedire. Passiamo all'altro versetto, cioè il versetto della consultazione. Anche qui i versetti sono molto generici, perché sia l'uno che l'altro versetto sostanzialmente dicono quando i credenti decidono si consultano tra di loro. La parola araba è shura,
S-H-U-R-A, o Mushawara anche. Però voi capite che anche in questo caso cosa vuol dire consultarsi tra di loro? E allora qui arriva il problema che vi dicevo all'inizio, perché il termine shura è un termine pre-islamico, è un termine che risale alla società beduina prima del profeta, perché era come, vi dicevo prima, l'Atene nell'Agorà. Cioè l'idea della shura era l'idea dello sceicco, cioè del capo tribù, che era un primus inter pares, il quale, circondato dai suoi anziani, dai suoi maggiorenti, decideva insieme a loro, consultandoli. Ed è chiaro che dal punto di vista della ricezione da parte del Corano di questa idea si ha il background beduino in cui viveva il profeta, è evidente. Ma nel momento in cui dobbiamo tradurre questa consultazione in una effettiva pratica di governo, cosa significa? Perché una cosa è essere qui noi 20 persone, ammettiamo che, non dico io perché diciamo che Paolo è lo sceicco e propone una cosa, noi maggiorenti ci consulta, noi maggiorenti discutiamo con lui e poi lui decide. D'accordo? Ma questo va bene attorno a una tenda di una tribù, poteva andare bene a Medina quando i musulmani erano 20.000, ma quando i musulmani sono diventati 1,5 miliardi, come si fa la shura? Come si fa la shura? E allora chiaramente è chiaro che su questo problema, non lo dico adesso, non ci entro adesso, però si è dibattuto amplissimamente su cosa mai voglia dire questa shura. Per cui vedete che anche qui non è che il Corano sia chiaro a dire come funziona lo Stato, perché uno a un certo punto potrebbe semplicemente dire shura vuol dire che il governante deve essere attento alle esigenze che vengono dal basso, quindi prestare orecchio alle richieste che vengono dal popolo, eventualmente attraverso i suoi rappresentanti. Basta. Che poi i rappresentanti siano aristocratici, siano un Parlamento, sia una Agorà, il Corano mica lo specifica. Quindi anche qui abbiamo più che altro un principio etico, un principio di orientamento. Il governante ha il dovere di prestare orecchio alle richieste che gli vengono dal basso, dal popolo. Poi come questo si realizza, il Corano mica lo dice. È chiaro che se uno contestualizza, ripeto, ha in mente la società beduina. Quindi il profeta con i capi beduini, siccome il governante ingiusto è quello che fa il male, allora bisogna ordinare il bene. E l'ordinare il bene, in una famosa tradizione, avviene in 3 modi: con la mano, con la lingua e con la preghiera. Veramente l'ordine è contrario, è il cuore, la lingua e la mano, in ordine diciamo ascendente. Proibire col cuore è pregare, proibire con la lingua è ammonire, proibire con la mano è eventualmente combattere.
questo appare anche in taluni teorici contemporanei, per esempio in Fadlallah, Ayatollah sciita libanese, che dà questo tipo di interpretazione, ma c'è anche in Al-Ghazali questo tipo di discorso. Quindi al-Amr bil Ma'ruf wa an-Nahy anil Munkar è sostanzialmente un impegno doverosamente etico da parte del credente, che deve impegnarsi a favorire il bene. Per esempio ci sono tradizioni che raccontano che alcuni ulema avrebbero detto, per esempio, che era un atto meritorio di proibizione del male recarsi in una festa di matrimonio e spaccare gli occhi di vino. Esistono tradizioni di questo genere. Allora, anche qui, al limite estremo può voler dire, come ho detto, ribellarsi contro il governante ingiusto, però potrebbe voler dire semplicemente mettersi in una moschea, come fa Papa Francesco, e dire preghiamo per la pace del mondo. Allora, detto questo, cosa dice il Corano dello Stato? Il beneamato niente. Cioè il Corano non dice assolutamente niente di veramente concreto riguardo a come si gestisce uno Stato. Dice che bisogna essere giusti, dice che bisogna essere onesti, dice che bisogna fare il bene, dice che bisogna tenere conto delle opinioni degli altri, tutti i principi accettabilissimi da tutti. Ma cosa significano in pratica nella realizzazione di uno Stato? Per cui chiaramente quando, ripeto, si è preteso di realizzare uno Stato sulla base del Corano, si forza il Corano a dire cose che il Corano non dice. Fino ad arrivare all'ISIS, naturalmente, che brandiva il Corano dicendo che doveva realizzare lo Stato islamico. Ma dove c'è scritto che nel Corano non c'è scritto assolutamente che esiste lo Stato islamico? Non esiste nessuna espressione nel Corano dove si parla di Stato islamico, anche perché la parola Stato nel Corano, come la intendiamo noi, lo Stato, che poi in arabo moderno è Daula, non c'è. Non c'è proprio. Nel Corano emergono invece le parole Amr e Khalifa. La parola Amr nel Corano è una parola, anche qui, più che polisemica, è una parola complessa. Nel senso, vi faccio un esempio che è l'esempio più importante in realtà, a parte quelli che abbiamo visto, cioè il 4, 58, 59, dove dice Ulul Amr, che viene tradotto come autorità. Ma un versetto fondamentale è il versetto 1785, Sura 17 all'Isra, versetto 85, dove dice lo spirito, Ar-Ruh, min amri rabbi, cioè lo spirito min, adesso arrivo, amra del mio Signore, rabbi, rab come sono lingue semitiche, no? Quindi rab vuol dire Signore, padrone. Che cos'è lo spirito? Anche qui. Alcuni hanno detto che l'angelo,
alcuni hanno detto che è l'ordine creativo di Dio, alcuni hanno detto che è la profondità dell'anima umana, arroja, lo spirito. Ma il problema fondamentale, in realtà, nell'interpretazione di questo versetto è il min. Lo spirito min amr rabbi, lo spirito min l'ordine del mio Signore. Perché min vuol dire due cose. Vuol dire complemento di provenienza, ma vuol dire anche complemento di partitivo. Cioè la frase potrebbe essere tradotta: lo spirito viene dall'ordine del mio Signore, oppure lo spirito è parte dell'ordine del mio Signore. Allora voi capite che in questo senso il significato è diverso, e comunque, al di là del fatto del significato diverso, che lo spirito venga dall'ordine di Dio, dall'Amra, questo Amra ha un senso politico. Difficile che in un contesto di questo genere abbia un senso politico. Quindi l'Amra più verosimilmente è l'ordine creativo, il fiat, come si dice, no? Nella tradizione, l'ordine creativo del fiat, oppure l'ordine ordinativo, cioè Dio che dà ordine al mondo, che lo struttura. Quindi anche qua Amr è difficile dargli un significato politico da cui derivare il termine emiro nel senso di comandante dell'esercito. E lo stesso avviene col termine califfo, perché il termine califfo all'interno del Corano è usato solo due volte il termine khalifa. La prima è 2.30, sulla seconda, versetto 30, in riferimento ad Adamo, dove si dice, il Corano dice, che Dio ha fatto di Adamo il suo califfo. Dio presenta Adamo agli angeli e dice: questo è il mio califfo, e gli angeli si ribellano, perché gli dicono: ma come, tu fai il tuo califfo uno che spargerà le rovine, la morte e il sangue? E allora Dio dice: ma voi non sapete ciò che io so. Ma è chiaro che in questo senso, anche qui, califfo non ha un significato politico, ha eventualmente il significato religioso dell'idea dell'uomo che, come dice il Corano in altri luoghi, per esempio 33-72, riceve il pegno, la mana del patto, del misak, del patto con Dio. Allora in questo senso l'uomo è califfo, non in senso politico. E allora ritorniamo ancora a quello che dicevo prima. E per concludere questo discorso, l'ultimo che mi sembra la più importante, non la più importante, ma comunque anche questo è estremamente importante, i versetti, sono tantissimi, uno in fila all'altro, i versetti della Sura quinta, che vanno più o meno dal 40, non più o meno, vanno dal 44 fino al 47. Dove il Corano continua a dire: noi abbiamo rivelato la Torah come guida e luce,
abbiamo inviato i profeti che si sono sottomessi a Dio e hanno giudicato in questo modo per gli ebrei. E poi dice lo stesso dei cristiani, e poi dice lo stesso dei musulmani. E il termine è quello lì, hukm, H-U-K-M, che appare identicamente, e in realtà viene usato più quest'altro versetto di questi che vi sto citando, nella Sura 12, versetto 40, nella Sura di Giuseppe, Sura Yusuf, versetto 40, dove c'è letteralmente la frase la hukm illa lillah. Non c'è hukm se non quello di Dio. Ma cosa vuol dire hukm? Se voi prendete Sayyid Qutb, e sapete benissimo chi è Sayyid Qutb, Qutb dice che hukm vuol dire governo. Quindi gli dà un senso politico. Ma è vero che hukm ha un senso politico nel Corano? La mia personale opinione è no. Perché quando qui in questi versetti dice abbiamo rivelato la Torah, giudicate secondo questa Torah o ebrei, e poi va avanti e lo dice lo stesso per i cristiani, noi abbiamo prescritto nella Torah, noi abbiamo prescritto per essi una vita per una vita, un occhio per un occhio, un naso per un naso, un orecchio per un orecchio, giudicate dunque secondo quello, e coloro che non giudicano secondo quello che Dio ha rivelato compiono grave misfatto. Qui ha più un senso giuridico che un senso politico, cioè un senso che riguarda l'applicazione della legge più che la gestione dello Stato. Almeno la mia interpretazione mi sembra questa, cioè secondo me è questo. Che poi sia vero il fatto che dalla radice hakama deriva anche il termine hukuma, che vuol dire tribunale, no, hukuma vuol dire governo, mentre mahkama vuol dire tribunale. Allora noi abbiamo effettivamente un termine che significa sia giudicare che il governare. Però dire, come hanno fatto alcuni, per esempio Qutb, per esempio, che al-hukm illa lillah vuol dire che il governo è di Dio, beh, insomma, non è che sia una cosa così palese, esplicita e ovvia. Perché uno potrebbe tradurre tranquillamente il giudizio è di Dio, e funziona benissimo dal punto di vista logico, il giudizio è di Dio, anche perché la parola, questa frase, è messa in bocca a Giuseppe, cioè un profeta che si trova in galera e che sta interpretando i sogni, come sapete benissimo, prima dei dignitari e poi del faraone, e in questo contesto dice al-hukm illa lillah, il hukm è di Dio, ma mi pare che lui volesse dire che il governo politico era di Dio, ma mi sembra proprio inverosimile che voglia dire che il governo politico è di Dio, mentre invece il giudizio è di Dio, la legge, il rispetto delle regole, il bene e il male, il giudizio è di Dio, quello sì, è logico, ma non il governo. Allora, raccolto tutto questo, che è tutto veramente, vi ho detto tutto quello che il Corano contiene di potenzialmente politico, è proprio tutto, non c'è altro. Allora, detto questo, evidentemente considerate anche le sottigliezze interpretative che abbiamo detto sull'uso dei termini, eccetera,
Io personalmente ho concluso, ovviamente ve lo riporto e poi voi la pensate come vi pare evidentemente, io personalmente ho concluso che il Corano non dice nulla relativamente allo Stato islamico. Quindi lo Stato islamico sulla base coranica è un'invenzione pura, del tutto surrettizia, chiunque mai lo abbia preteso. Se veniamo alla questione del profeta, e poi termino brevemente, così abbiamo qualche minuto, un quarto d'ora o 20 minuti di discussione. Se andiamo al profeta, come vi ho detto prima, se voi guardate l'ambiente, se voi considerate l'ambiente storico in cui nasce il profeta, ma poi soprattutto le due fasi della missione del profeta, no? La fase meccana e la fase medinese, che sono profondamente diverse l'una dall'altra. Il profeta è di fatto un capo beduino, se noi lo consideriamo dal punto di vista politico, al di là della sua funzione profetica. Il profeta è una cosa, è una funzione religiosa, ma se lo guardiamo dal punto di vista politico, il profeta era un capo beduino, uno sheikh che si circondava dei suoi compagni, che con loro decideva se fare una guerra o meno, che con loro decideva se fecondare le palme in un modo piuttosto che in un altro, ed era un giudice. Infatti quando il profeta viene chiamato a Medina, cioè quando si recano i medinesi, un gruppo di medinesi perlomeno, a Mecca con il famoso patto di Aqaba per invitare il profeta a Medina, lo invitano come Hakam, ancora questo termine, Hakama, lo invitano come Hakam, che vuol dire giudice, cioè vuol dire uno che doveva andare a Medina a mediare tra le liti e i contrasti tribali che c'erano a Medina, ma non come capo politico. E anche quando, ripeto, è a Medina, il profeta di fatto si comporta come un capo beduino. Anche la Shura è la pratica che esisteva già nell'Arabia preislamica, per cui il primus inter pares, lo shaykh, si consultava con gli altri shuyukh, con gli altri, shaykh vuol dire vecchio, in realtà sceicco, l'origine della parola vuol dire anziano, no? Vecchio. Tipiche società, no? In cui gli anziani, anche gli indiani d'America, no? Il gruppo degli anziani con il capo, tribù, toro seduto, che fungeva da capo degli anziani. È la stessa identica cosa. Il problema poi si porrà, e questo sarà l'argomento della prossima volta, il problema poi si porrà alla morte del profeta. Perché poi tutto il pasticcio politico e poi teologico salta fuori dal problema della morte del profeta, cioè di quello che succede dopo la morte del profeta. Ed è anche per questo, come vi ho detto prima, che ci sono tantissime tradizioni di ogni tipo che dicono che il profeta dicesse: nelle cose di questo mondo ne sapete di più voi di me. E quindi voglio dire, anche da questo punto di vista il profeta, perché anche se c'è questa celebre biografia di Montgomery Watt che si intitola Mohammed Prophet e Statesman, cioè profeta
profeta e uomo di Stato. Sì, ma l'idea dell'uomo di Stato deve essere intesa cum grano salis, cioè non è un uomo di Stato nel senso che fosse un re, un presidente della Repubblica, ne manca un califfo, voglio dire, come diventeranno i califfi dopo. È un capo di Stato nella misura in cui a Medina ha anche le responsabilità di guidare l'esercito, di essere un hakam, cioè un giudice, ma lo sheikh beduino quelle cose faceva, guidava l'esercito, giudicava le liti, divideva i litiganti, stabiliva, ma non è uno Stato, come lo intendiamo noi quando parliamo di uno Stato che ha una burocrazia, un esercito, un tesoro, un ministero o più ministeri. Non è uno Stato, non era uno Stato. Vede quindi che tutto attorno a questo discorso c'è una enorme quantità di malentendu, come si dice in francese, c'è un'enorme quantità di malintesi potenziali dietro a tutto questo discorso. Ecco, io per oggi ho finito. Quindi se... Faccio io che non parlo, ma vogliamo rompere il ghiaccio. sempre rompere il ghiaccio. Io in realtà ne avrei uno. Ma tu, certo. Sì. Prima quando dicevi che il termine califfo è usato 2 volte nel Corano, hai detto che la prima volta è usato nella Sì, la seconda 2. volta è in riferimento a Davide. Ah, ok, la seconda volta non l'avevo segnato, ok. È in riferimento a Davide, però non ho insistito perché non mi ricordo esattamente la sura. Ah, ok. Comunque se lo cerchi è in riferimento a Daud, a Davide, il re israelita, che però nell'Islam è anche un profeta, e in riferimento a Davide il Corano dice, Dio dice tu sarai mio califfo. Bisogna dire la verità che nel contesto della frase di Daud sembra più calcato l'aspetto politico, cioè nei confronti di Adamo è evidente, anche perché Adamo ovviamente è il simbolo del genere umano, quindi non è tanto in sé una persona, quanto è il simbolo dell'umanità, è l'uomo con la U maiuscola, non il Rajul ovviamente, ma l'insan, cioè l'uomo come genere umano. Nei confronti di Davide potrebbe sembrare avere maggiormente un significato, un'enfasi maggiormente di tipo, cioè sostituto dalla misura, però bisogna considerare che Davide è un re, e lo è anche nel Corano un re, quindi essendo un re è evidente che questo discorso dell'essere califfo potrebbe sembrare una delegazione di poteri da parte di Dio a Davide, però anche qui ripeto, non mi ricordo quale sia la sua esatta e non l'ho controllata, ma anche qui è ambigua in realtà la frase, non è che ci sia un esplicito, come si dice, endorsement di tipo politico da Dio al re di Israele, in questo caso. Una domanda proprio, sicuramente da ignorante, ma l'Arabia Saudita, per esempio, potrebbe essere considerata uno Stato islamico, meglio che applica... Ma sa, signora, la mia opinione, come l'ho detto prima, secondo me gli stati islamici non esistono. Infatti, cioè l'Arabia Saudita è uno Stato che si proclama mamlaka, quindi regno,
quindi usa in questo senso il termine regno, travalicando il senso che ho detto prima negativo del termine Malik, perché ovviamente il passaggio degli anni, dei secoli, eccetera, l'ha un po' smitizzato, insomma, della Mamlaka, è un regno che si attribuisce il fatto di essere islamico. Però su quale base? Cioè nella misura in cui l'Arabia Saudita dice, o l'ha detto fino a poco tempo fa, prima dicevamo con Paolo del fatto che ci sono segni di apertura, speriamo che sia vero, ma nella misura in cui l'Arabia Saudita o i re sauditi si autodefiniscono come difensori dei luoghi santi e dicono che la Costituzione del loro regno è il Corano, e beh, voglio dire, lei pensi un po', se la Costituzione del regno dell'Arabia Saudita è il Corano, che basi politiche ha il regno dell'Arabia Saudita su base coranica? Guardi, ve lo posso assicurare, quelli che ho citato sono tutti i versetti potenzialmente intendibili in senso politico, potenzialmente. E quindi che Costituzione è? E allora che diritto ha la Mamlaka a Saudia di dirsi uno Stato islamico? Beh, se lo dicono loro. Come l'ISIS, insomma. Come l'ISIS, come posso dire anch'io di essere Presidente della Repubblica perché sono uno schizzato, sono uscito dal neurodeliri. Ma anche l'Iran si definisce una repubblica islamica. Sì, però innanzitutto c'è questa novità che lei stessa ha detto, repubblica. Ed è importante, sa, perché non è, cioè il fatto che sia una repubblica è quella che in linguaggio tecnico si chiama mashrutei e mashrue. Vuol dire una struttura statale sulla base sharaitica, mashrutei e mashrue, una struttura statale su base sharaitica. Però la questione è, come lei ha detto, ed è discriminante, è una repubblica. E poi sono sciiti. E poi sono sciiti, d'accordo. Però se anche rimaniamo nell'ambito lato sensu dell'Islam, travalicando il fatto che siano sunniti o sciiti, il problema è che sia una repubblica e non un regno, né tantomeno un califfato, né tantomeno un imamato, perché lo stesso Khomeini non ha mai detto di essere il successore degli imam. La primazia del giuria consulto. E quindi lì le cose si collocano. La base poi del khomeinismo, ma poi ci si ritornerà se avremo tempo, ma la base poi del khomeinismo è l'idea fondamentale, ma l'avevo detto anche per altre volte quando facevo la filosofia, cioè l'idea fondamentale che il giureconsulto possa sostituire l'imam nascosto nelle funzioni politiche. La velayat e faqih vuol dire esattamente questo, cioè il giureconsulto ha la velaya, cioè l'incarico di sostituire l'imam nascosto e atteso nelle funzioni politiche. Ma il vero Stato islamico, anche per gli sciiti, sarà quando c'è l'imam, non prima. Allora solo lo Stato sarà veramente islamico per gli sciiti, quando l'imam comparirà, ricomparirà, non prima. Prima una velaya, cioè una sostituzione. Professore, io avrei una domanda, spero di non andare troppo fuori traccia, diciamo. No, a me interessa sapere una cosa, cioè Gramsci, io ho letto di recente un articolo in cui, vabbè, si
nelle aule universitarie di Tunisi si è a studiare questo studioso, no? Questo filosofo. Mi chiedo, cioè, in che modo è possibile, ad esempio, riscoprire questo rapporto? Perché Gramsci nei Quaderni del carcere ha parlato dell'Islam in termini molto, secondo me, interessanti. E com'è possibile riscoprire questo rapporto, magari alla luce anche di un umanesimo della Di questo è un altro in un certo senso mi ha toccato un mio must, perché io ho scritto parecchie cose sulla possibilità di interpretare gramscianamente l'evoluzione del mondo islamico, ma comunque, allora, per quanto riguarda i Quaderni del carcere, sì, è vero che lui, Gramsci, però comunque Gramsci considera l'Islam esattamente come il cristianesimo o le altre religioni, cioè con una forma di cultura in fondo inferiore rispetto a una vera cultura matura. Voglio dire, lui non dice che la religione è oppio dei popoli, certo. come diceva Marx, però comunque la religione è ancora una fase uno stadio di sviluppo culturale ancora non pienamente maturo. Quindi c'è un etnocentrismo di fondo un po'. C'è un etnocentrismo. Beh sì, piuttosto quello a cui può servire Gramsci, e quello è invece una specie di paradigma che gira moltissimo anche nei pensatori musulmani politici, Ibrahim massa e popolo. In un contesto islamico uno potrebbe dire, non necessariamente, però potrebbe dire l'intellettuale è l'ulema. Non è necessario che sia così, però si potrebbe dire. Allora in questo senso il problema viene spostato sul livello del rapporto tra l'ulema e il popolo, ma di fatto lei sa benissimo che nella storia islamica gli ulema si sono spessissimo arrogati il diritto di essere rappresentanti del popolo, a ragione o a torto, spesso a torto, però se lo sono arrogati moltissime volte questo tipo di diritto. Però è chiaro che partendo da una categorizzazione gramsciana di egemonia è su questo livello che ci si colloca. E allora poi ci sono Giabri, per esempio, anche Mohammed al-Jabri, che in qualche modo utilizza Ibn Khaldun, in qualche modo utilizza la tradizione marxista, Shariati, che utilizza la tradizione marxista e sposa la tradizione marxista con l'eredità sciita in questo caso. Però se lei legge bene i Quaderni dal carcere, sì, certo, Gramsci si rende conto della fondamentale importanza che ha la religione a livello popolare, però non la considera il livello veramente maturo e acquisito di una consapevolezza né di classe né culturale né politica. È sempre un livello inferiore comunque la religione. Ancora una, poi chiudiamo. Tornando al concetto base di Corano e politica, con la dotta esposizione minuziosa che ha fatto, ma sarebbe interessante sentire anche chi la pensa in un altro modo, cioè quali sono gli argomenti che portano per giustificare questa situazione. Ma così guardi, un ampia argomento è quello che le ho detto, uno, cioè quello che fa Qutb quando dice la parola hukm vuol dire governo. Allora, dicendo che la parola hukm non vuol dire giudizio, ma vuol dire governo, da questo Qutb deduce la hakimiyya, cioè la sovranità di Dio.
e deduce il fatto che il cosiddetto Stato islamico è il governo che applica la sovranità di Dio, che riconosce la sovranità di Dio. Ti posso spiegare meglio che due parole su Sayyid Qutb, Sì, l'influenza che ha avuto poi su tutto il pensiero contemporaneo Sì, islamico, forse... dico un'altra cosa. Sì, no, dicevo, se vuole dire il professore No, ecco che come diceva il professore, Sayyid Qutb ha avuto poi un'influenza molto forte Sayyid Qutb è morto nel nel 66. nel 1966 impiccato da Nasser e lui è stato, soprattutto nella fase della carcere, ha avuto una radicalizzazione molto forte, per cui è il momento in cui fa il primo takfir, in cui poi l'Islam politico acquisisce infatti questi caratteri, diciamo così, di violenza proprio, ecco, anche in qualche modo, perché fino allora Sayyid Qutb entra, diciamo, nella tradizione dei fratelli musulmani in un modo da letterato, lui era un letterato fondamentalmente, non un clerico, e poi dovuto proprio alla repressione che messe in atto in quel periodo, e quindi tutti i fratelli musulmani in prigione, Sayyid Qutb da letterato diventa il leader, diciamo, della fratellanza in prigione, ha una fortissima radicalizzazione, per cui fa questo primo takfir, cioè che dice tutti gli altri non sono musulmani, per cui avete il compito, indicando in qualche modo questo libro Malim fi Tariq, cioè segnali sulla strada, che si chiama, diventa un po' un libro, un testo manifesto poi per tutto quello che è l'Islam politico radicale, cioè che poi prende in qualche modo il nome di jihadista. Prima in qualche modo gli studiosi lo chiamano takfirista in modo forse più preciso e più appropriato, cioè da takfir, proprio quindi come si può dire? Sì, esatto, il takfir è una dichiarazione di miscredenza, quindi viene spesso impropriamente tradotto con, come si dice, anatema, scomunica, esatto, in qualche modo, però è una dichiarazione di miscredenza. E quindi Sayyid Qutb unisce queste due cose, il takfir e rafforza questo, come dire, sottolineare molto questo concetto di hakimiyya lillah, quindi del governo esclusivamente di Allah, e quindi che chiunque non osservasse il governo di Allah fosse fondamentalmente fuori dalla millah, dalla comunità islamica proprio, no? Dalla Ummah proprio, fondamentalmente. E il suo pensiero ebbe poi una fortissima influenza su quelli che sono tutti i gruppi che negli anni 70 cominciano a nascere, il Jamaat Islamiyya, il primo fu Takfir al-Hijra, chiamato così, originalmente si chiama Shabab Muhammad, i ragazzi, no? E insomma tutta questa evoluzione che poi porta ai gruppi Jamaat Islamiyya, Jihad, fine anni 70, primi anni 80, e poi quelli che poi veniamo a conoscere noi con la contemporaneità. Quindi, ma nei decenni e secoli precedenti non si è mai parlato di Stato islamico. Allora, questo le rispondo io anche perché ci tornavo. Questo è suo, esatto. Allora, un altro modo per dire come si usa il termine, è quello di shura, consultazione. Ma cosa vuol dire consultazione? Allora, molti di questi teorici islamisti, Qutb pure, Esatto. lui dice, Qutb dice che 3 sono i pilastri dello Stato islamico: la hakimiyya, la shura e l'adl, la giustizia. Quindi la sovranità di Dio, la consultazione e la giustizia sociale. Però forse perché l'hanno impiccato, lui siccome funziona la shura non l'ha mai detto. Altri, non so, Jabri, quello che dicevo prima, dice papale che la shura è la democrazia parlamentare. Qaradawi dice la shura è una sorta di sistema rappresentativo, però non è esattamente un sistema parlamentare, ma è un sistema in cui in questo modo qua. Poi per quanto riguarda, però ci sarei tornato, se lei prende il termine Daesh, Dawla Islamia, Dawla Islamia, Stato islamico, è un sintagma che non esiste nel linguaggio politico classico. Non esiste. Lei può leggere Ghazali, può leggere Mawardi, può leggere Ibn Taymiyyah. Sono gli autori che hanno trattato politica, Nessuno usa il termine Dawla Islamia, Stato islamico. Ibn Taymiyyah usa Siyasa Sharia, la politica secondo la legge religiosa. Al-Mawardi usa il termine Khilafa, califfato.
Al-Ghazali usa il termine khilafa, imama e sultan, califato, imamato e sultanato. Questi sono i termini in cui gira, non daula islamia. Nessuno ha mai detto che il califato è una daula islamia in epoca classica, uno stato islamico. Nessuno l'ha mai detto. Forse sarebbe interessante dire l'etimologia di daula, cioè il fatto che, dato che un termine... Daula al senso della cosa che cambia, che rovescia. Daula ha l'idea della ruota che gira, insomma. Però, infatti, per esempio, il termine originario daula, normalmente, classicamente, è tradotto come dinastia, non come stato. In senso classico viene tradotto come dinastia. Daula Abbassia, la dinastia Abbaside. Ma proprio la Daula Islamia come Stato islamico non lo trova. Lei si lega agli statuti di governamento, alla Kama Sultania di Mawardi, si lega alla Siyasa Sharia di Ibn Taymiyyah, si lega l'Iktisad fil-Irtikad, il Nasik al-Muluk di Ghazali. Nessuno usa il termine Daula Islamia. Usano il termine imamato, usano il termine califato, il termine sultanato, basta. Ma ci torneremo perché è un'invenzione della modernità la Daula Islamia. Lo Stato islamico è un'invenzione della modernità, non è una cosa che faccia parte della tradizione del pensiero politico. Infatti, no, sono tantissimi gli elementi che ci fanno capire come l'ISIS sia realmente, anche dei termini vocabolari. Assolutamente, è una forzatura totale proprio. È una forzatura totale. L'ultima poi. Io volevo chiedere solamente se la Sharia è collegata o meno con lo Stato islamico, oppure, visto che nel Corano non c'è un'indicazione vera e propria su come fare uno Stato, nella Sharia che è completamente... Allora, prendiamo le persone serie, cioè non l'ISIS. Prendiamo le persone serie, cioè Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah scrive la Siyasa Sharia, cioè la politica secondo la legge religiosa. In che senso? Nel senso che Ibn Taymiyyah muore nel 1328, quindi muore in un'epoca in cui il califfato è finito. Allora la Siyasa Sharia viene evocata, cioè il richiamo alla Sharia viene evocato come richiamo di legittimazione di uno Stato che non è più lo Stato ideale, diciamo così. Allora in quel senso sì, è chiaro che la Sharia entra in qualche modo, ma non entra nel senso che entra nella misura in cui Ibn Taymiyyah dice: siccome viviamo in un'epoca in cui il califfato non c'è più e oltretutto lui era consapevole che non poteva più essere rifatto, allora dice: noi dobbiamo continuare a governare secondo la legge dell'Islam. Allora cosa facciamo? Facciamo la Siyasa Sharia, Fislata Rai Waraia, cioè la politica secondo la legge religiosa per il raddrizzamento del pastore del gregge. Questo è il titolo propriamente, ma mai uso il termine Stato islamico. Però sì, certo, in quel senso lì è chiaro, il richiamo alla legge, però voglio dire, è quello che ho detto all'inizio, per cui, cioè, lei dice c'entra la Sharia, sì, c'entra la Sharia, però comunque anche se la Sharia, ammettendo che sia quella che è, perché poi il dibattito sulla Sharia, sui macassi da Sharia, ma ammettiamo che esista qualcosa che si chiama Sharia, su cui possiamo metterci tutti d'accordo, però comunque nella misura in cui la mette in pratica lui, la mette in pratica io, la mette in pratica il Signore, la mette in pratica lei,
noi 4 la mettiamo in pratica sicuramente in 4 modi diversi, non c'è alcun dubbio, non c'è alcun dubbio. E allora in questo senso cosa significa? È un po' richiamarsi, che so, sì, al codice giustinianeo, uno si richiama al codice, però non è che uno prende il codice giustinianeo e lo mette in pratica così com'è, c'è sempre la mediazione umana. Se poi piglia la common law inglese manco esiste il codice e manco hanno la Costituzione e quindi dovremmo parlare dell'ijtihad maggiormente in futuro, quindi andrà poi di approfondimento, ho tirato le 6. Oggi appunto non abbiamo quel tema perché come dire, quasi chiedeva quasi una domanda e risposta di questo tipo. Bene, mi sono venuti in mente dei libri che mentre il professore parlava, sicuramente il professore ha scritto l'Islam e politica, che è molto bello, che consiglio a tutti, l'alternativa islamica oggi mi è venuto in mente mentre parlava, e mi è venuto in mente Storia del diritto islamico di Wael al-Haq, che anzi consiglio perché oggi parlava proprio di questo rapporto anche tra rapporto del potere religioso e potere politico nel corso della storia proprio. Questo di Wael al-Haq è veramente molto molto bello. È molto interessante. Wael al-Haq, scritto Wael al-Haq H-A-L-L-Q, del Mulino, Storia del diritto islamico, purtroppo è l'unico tradotto suo, perché ce ne sarebbe uno molto bello recente che meriterebbe una sua traduzione però. Esatto, da una ma meriterebbe assolutamente, perché proprio tutto quello che stava dicendo oggi il professore, lui lo scrive in realtà poi in questo ultimo libro, cioè una buona parte, ecco, delle conclusioni. Va bene, ci vediamo sabato prossimo.